Oggi qui dai giardini di via Carlo Felice a Roma con da una parte, come vedete, San Giovanni in Laterano e dall'altra questo sfondo qua, e parleremo di come mettere a fuoco con lenti con attacco M. In realtà non solo con attacco M, ma diciamo tutte le lenti manuali che riportano un certo tipo di dicitura sulle lenti. Non so se si nota, andiamo a vedere, vedete com'è fatta questa lente? Benissimo. Allora, vedremo vedremo praticamente tre modi diversi di mettere a fuoco. Uno sicuramente il più preciso, ma essendo lenti che non presuppongono avere l'autofocus, gli altri due saranno metodi più versatili in molti casi, soprattutto quando andremo a dover mettere a fuoco su soggetti magari in movimento, e quindi la velocità di mettere a fuoco il manuale deve essere il più rapido possibile. Nel caso di una macchina come questa, rangefinder, il primo metodo, il più preciso ma il più lento a mettere a fuoco, è: io vado, guardo dentro il mirino contiene una patch all'interno, e mentre io metto a fuoco dalla lente, quindi utilizzando per esempio questa una tab qua, non so se riesco a farvela vedere, vediamo se riesco, ecco, una tab per mettere a fuoco, ma potrebbe essere semplicemente una rotellina che muovete qua sopra, eccetera. Questo dipende dalla lente. Quindi quando le due immagini convergono nella patch centrale, a quel punto avremo una messa a fuoco precisa. Quindi la messa a fuoco telemetrica normalmente è in questa maniera. Ma abbiamo un problema, abbiamo detto il tempo per mettere a fuoco in questa maniera non sempre c'è. Quindi se io volessi mettere a fuoco in maniera più rapida, potrei utilizzare un altro metodo. Per esempio, in questo secondo metodo andremo a vedere questa maniera di mettere a fuoco. In pratica, vedete questi segnetti sulla barrel, no? Sulla lente, no? Dove ci sono segnati i metri, no? Le distanze, o in metri o in feet, dipende, oppure e anche questi segni che sono gli F, no? L'apertura del diaframma. Bene, uno dei metodi più semplici è: se io metto per esempio la macchina F8 e giro, scusate, metto il segno di infinito, se riesco a vederlo perché dal telefono, qua su F8, diciamo che sia questo, ok, vedrete che l'altro F8 cade a poco più di 3 metri, ok? Quindi da 3 metri a infinito, mettendo in questa maniera l'apertura e inserendo questi circa 5,40 m sulla distanza della lente, io avrò tutto a fuoco dai 3 metri e qualcosa fino a infinito, sempre che sia F8, perché se io chiudessi per esempio F4, allora io questo segnetto lo dovrei mettere, aspettate che non è che vedo molto bene, e sto
lavorando con la macchina, ok. A questo punto da praticamente dove si vede l'F4 che è tipo 6 metri e qualcosa a infinito avrei tutto a fuoco. Ora capite che il problema qua è che questo metodo è molto comodo, ma quando chiudiamo abbastanza il diaframma, per cui chiudendo maggiormente ottengo una quantità di zona messa a fuoco molto più ampia. Benissimo. Questo ragionamento però manca di alcune basi che magari vediamo alla fine di questo video. Per ora ragioniamo sui 3 metodi per mettere a fuoco. Abbiamo detto il primo, il più preciso, mettiamo a fuoco facendo sì che la patch centrale si sovrapponga, le due immagini che vedremo sulla patch centrale si sovrappongano. Il secondo metodo è quello che mi permette mettere a infinito diciamo, io chiudo F8, poi metto il segno di infinito della lente dove c'è l'F8 e dall'altro lato quel secondo F8 che vediamo a sinistra ci dirà da dove partono i metri in cui troveremo tutto a fuoco. Benissimo. C'è un terzo metodo quando dobbiamo mettere a fuoco cose un po' più vicine. Vale sempre il fatto che più diciamo più chiudiamo, più parte dell'immagine avremo a fuoco, ed è questa. Mettiamo che io devo mettere a fuoco a circa 2 metri, già lo so che più o meno sarà circa 2 metri, ma voglio sapere se mi sbaglio qual è l'intervallo nel quale comunque sarò a fuoco. Bene, questo metodo lo andiamo a vedere. Allora, andiamo a mettere la, diciamo, F8, sempre per la famosa regola che sarà più facile mettere a fuoco più parti quando poi sposto il segnetto rosso che vedete al centro su 2 metri. Poi pure l'elicottero mi mancava, eccolo là, cioè mannaggia, tra ambulanze, elicotteri, casini, bah vabbè. Allora vi dicevo, mettiamo a diciamo il segnetto rosso che abbiamo qua sulla lente a 2 metri e vedremo che partendo dal segnetto di F8 avremo a fuoco da circa 1,5 metri, poco più, fino all'altro F8 che è a 4 metri più o meno, ok? 3 metri e qualcosa. Quindi se io metto a F8 e metto il segnetto rosso a 2 metri, quello centrale, saprò che da 1 metro e diciamo 1,70 metri così fino a 3 metri e qualcosa sarà tutto a fuoco. Benissimo. Cosa ci manca dire? Ci manca dire prima di tutto, se anche avete una lente manuale che però non ha questi segni che vi dicano a quanto diciamo vi diano un'idea della messa a fuoco, in realtà potete sempre utilizzare delle app per telefono. Naturalmente si possono usare le tabelle, però diciamo che è scomodo portarsele appresso, mentre il telefono ce l'abbiamo sempre con noi e possiamo installare qualche app che faccia
questi calcoli per noi, quindi l'app gli dite sono più o meno, sicuramente farò una foto a qualcosa più o meno a 2 metri, sto usando F8, dimmi qual è la parte che probabilmente sarà a fuoco. Bene, in tutto questo però ci stiamo dimenticando probabilmente che avremmo dovuto iniziare dalle basi della fotografia per capire bene questo fatto. Perché? Perché quando io dico che mettendo a fuoco a infinito su F8 da 3,40 m fino a infinito sarà tutto a fuoco, utilizzando il metodo, no, dell'iperfocale, in realtà ci stiamo dimenticando una delle basi. La base è la stessa per la quale molta gente confonde il concetto di shallow depth of field o bokeh, no? La regola di messa a fuoco, cioè la quantità di messa a fuoco, dipende dai millimetri della lente prima di tutto, quindi questi dati che io vi sto dando partono dal concetto che sto usando una lente 35 mm. Se fosse un 50 mm la parte di messa a fuoco sarebbe molto più ristretta. Mannaggia di nuovo all'elicottero maledetto. Dunque, vi dicevo, la parte a 50 mm, se io avessi una lente 50 mm, addirittura 90, 100, sarebbe molto, ma molto più ristretta. Quindi maggiormente grandangolare la lente, più sarà a fuoco a F8, ma anche F5.6, eccetera, no? L'altra cosa dipende dai millimetri della lente. E avete detto, ma l'hai già detto prima, abbiamo detto che erano 35 mm. Ripeto questo concetto perché molti pensano che il problema che per esempio se usate una macchina digitale, quelle micro 4 terzi, che ha un sensore della metà, il bokeh sarà minore perché è più piccolo il sensore, e questo è una cazzata mostruosa che utilizza però secondo me correttamente molti perché è più facile da spiegare, ma in realtà la verità è che se io voglio fotografare a 50 mm con una praticamente con una macchina full frame, utilizzerò un 50 mm, ma se io voglio fotografare a 50 mm con un micro 4 terzi, devo utilizzare un 25 mm, quindi il fatto di usare il 25 mm che mi cambia la profondità di campo e non il fatto che il sensore sia più grande o più piccolo. Altre cose che influenzano sono la distanza dal soggetto, quindi più il soggetto è vicino, più la distanza da dove inizia la messa a fuoco a dove finisce, quindi il deep of field come si suol dire, no? La profondità di campo, più è vicino il soggetto, più diminuisce la profondità di campo. Quindi i millimetri della lente, la distanza dal soggetto e il terzo, l'abbiamo detto, il diaframma, cioè più chiudiamo più grande sarà la quantità di messa a fuoco che avremo, di distanza di messa a fuoco, no? Di deep of field, di profondità.
Quindi più chiudiamo, più avremo una grande profondità di messa a fuoco. Come vedete, in nessuno di questi casi c'entra quanto è grande il sensore, oppure la pellicola. In questo caso io sto usando qua una macchina a pellicola, quindi una Leitz Minolta CL, anche conosciuta come Leica CL. Quindi che cosa volevo dirvi? Che però è chiaro che più è piccolo, più è piccola o il sensore o la pellicola, generalmente minore la quantità di millimetri della lente che andremo a inserire. Ecco perché c'è questa relazione tra grandezza del sensore o della pellicola rispetto al depth of field. Spero di essere stato chiaro, spero che questi 3 metodi vi possano servire nel caso vogliate utilizzare una macchina magari anche moderna, però con lenti vintage, oppure anche una modernissima Leica M digitale, però che comunque funzioni a telemetro e quindi senza messa a fuoco automatica, autofocus. Ci vediamo al prossimo video.